Si legge frequentemente che il proverbio contiene la saggezza di un popolo. Trascuriamo quelli biblici, troppo didattici, preferendo i proverbi che fallano dannunzianamente, anche se sopravvivono da secoli, precariamente, con assestamenti linguistici e che, bene o male, fanno parte dell'idioma. Il proverbio è detto anche detto, appunto, e l'etimo è verbum. Verbum in verba, ad verbum, ossia un modo di dire qualcosa che per quanto illogico o banale, avendo un'aura lapalissiana, è capace di zittire il più abile retorico. È un hub linguistico, un luogo comune, un riparo culturale per i pigri di mente, forte come un toro. Chi osa replicare se non pudicamente in inglese, eludendo l'italica versione One hair of a woman can draw more than 100 pair of oxen. Se alcuni sono pietosamente ovvi, altri hanno l'acutezza dell'ossimoro. Chi ha fretta vada piano, o la sinteticità del Tao. Poca brigata, vita beata. Talora si addobba di filosofia e si indora di latino, nil sub sole novi. Altrimenti sergono quali bandiere su campanili avversi. Meglio un morto in casa che un pisano all'uscio. La musicalità non gli è estranea. Chi dice donna dice danno, raggiungendo la poesia massima. Lasciate ogni speranza voi che entrate. Raccomandazione al neo che lo Stato dovrebbe obbligare per matrimoni e sale giochi. Potremmo concludere questa prolusione con a buon intenditor poche parole, oppure ai nostri detrattori chi disprezza compera. Tuttavia, si possono dimenticare i motti pubblicitari? O così o pomì? Ma cos'è che rende tanto potente il proverbio? La sua forza assertiva, la sproporzione tra apparenza e realtà, l'ipertrofia del preverbum che rasenta la comicità, per cui chi vuol esser lieto assista. Andiamo per temi, affidandoci alla sorte. Retorica, ovvero la trambonata del conferenziere il cui procedere è per accumulazione di parole che significano la stessa cosa, la pomposità del vacuo. Chi non muore si rivede, chi campa si rivede. I morti sono morti, i vivi si incontrano. La ripetitività ci ricorda il tempo allegro dell'università. Bevon dame e cavalieri, beve il chierico ed il messere, beve il servo con l'ancella e giù un primo bicchiere per la matricola. Verdura, novella.
Tale è la pesantezza digestiva della retorica da indurre Sabinio a scriverla con almeno 2 T. Era di maggio e ti cadevan in grembo le ciliegie rosse e s'andava ai fioretti serali sciorinando fascinose litanie. Mater amabilis, ovviamente. Mater purissima, se è la nostra. Virgo potens, in natura è la figlia della madre. Causa nostre letizie, luna permettendo, perché se a gobba a ponente, luna crescente a levante e calante. E poiché tutto gira, tempo, vento, dama, fortuna, volano e tornano come fa la luna. Prudentemente si afferma, quando la luna ha il cappello, o che fa brutto o che fa bello. E le stelle, se non piove, cadono a San Lorenzo. Tra i prodigi della botanica segnaliamo per San Vito il fico vuole marito e quando il fico si veste l'uomo si sveste. La zoologia ha le sue meraviglie. La vacca moretta, chi ce l'ha se la tetta, ossia la munge, e si rammenta che le vacche non fanno il latte dalle corna. La regola vale anche per il toro. Peraltro, stallone vecchio, toro giovane. Proverbio inestensibile all'età dell'uomo. La metafora è ottimo espediente per il saper incerto. Si prenda un cannocchiale, si guardi attraverso dalla parte sbagliata. L'effetto sorprendente sarà scoprire analogie altrimenti inosservate, similitudini accidentali ed altri accidenti. Colpir la mosca con un cannone. Ad Hiroshima, per uccidere l'orgoglio, si fece esplodere un sole. Ho un diavolo per capello, disse un calvo. Deformare picarescamente, sorprendere, spiazzare, meglio avere del minchione che del birbone. Preferibile poco desiderare che troppo mal tenere. Qualcosa andrebbe a male. Peraltro c'è verità anche nell'opposto. Il più buono il lupo mangia. Perché il lupo perde il pelo, ma non il vizio. E chi nasce lupo non muore agnello. Procedendo per riduzione, dal brodo primordiale o di quello del fornello si riconosce per difetto ciò che manca. Spesso la generosità. Mercanzia non vuole amici. Padre regala, è morto. Il miglior affare è quello che si evita. Insomma, non si può pretendere botte piena e moglie ubriaca, e se nel mangiar gaudemus, al pagare suspiramus. Per cui chi ben conta mal paga, e l'indugio è opportuno nel pagare e morire. Vi son proverbi sans souci, ossia scacciapensieri. Se il gatto non c'è, i topi ballano. Altri sono raccapriccianti. La cera si scioglie e il morto non suda. Oppure sapienziali. Chi prende si vende. O vagabondi.
viaggiatore perfetto e ovunque straniero, speleologici, la natura ama nascondersi, speculativi, il dogma mai doma la curiosità, venatori, i re sono cacciatori, epicurei, cos'è la vita senza il piacere? Attualistici, le bufale son cieche e zoppe, bucolici. Quando canta l'usignolo, ognuno alza il culo. Profetici, il tempo corregge le cose. Anarchici, re, preti e passeri, dove li trovi li ammazzi. Culinari, la cultura esige una lenta cottura. Edilizi, l'edificio custodisce l'anima. Catartici, ride bene chi ride ultimo. Matrimoniali, l'uomo propone, la femmina accalappia. Ottici, occhio non vede, cuore non soffre. Scaramantici, non ci credo ma mi adeguo. Patriottici, l'aratro traccia il solco, la spada lo difende. A ben vedere è uno speculare con la luna, un cercare verità nascoste sotto mentite spoglie, eludere la staticità del vero per un probabile falso mobile. E così, elucubrando in libertà mentale, abbiamo mutato l'ironia del ricordo in memoria, l'ebetismo in ironia. Coricati su un'isola galleggiante e lasciati trascinare da sconfinate incertezze. E per finale, la pubblicità. Chi beve birra campa 100 anni.